Eu tenho muitos testemunhos, Ho tante testimonianze, mas só um eu vou contar. ma soltanto una vi racconto. Eu e minha mulher, como servimos ao Senhor e éramos professores no Brasil, Io e la mia moglie siamo servitori del Signore, eravamo maestri in Brasile. nós precisamos fazer implante de dentes Noi abbiamo avuto bisogno di fare l'impianto nei denti. e eu fiz um projeto de oração todo dia à meia-noite. Ho fatto un proposito di preghiera alla mezzanotte ogni giorno. Eu tinha nessa época um carro, um Meriva da Chevrolet. Avevo in questo periodo una macchina, un Meriva della Chevrolet, dell'Opel qua, no? Se eu vendesse e com o nosso salário ficaria muito caro fazer os tratamentos, os implantes. E se lo vendesse sarebbe troppo costoso fare l'impianto. E eu orava todos os dias à E meia-noite pregavo a mezzanotte ogni giorno, para que o Senhor preparasse um dentista che chiedeva al Signore di preparare un dentista, e Deus nos conduz a um dentista e Dio ci ha condotto a un professionista, un dentista, e ele nos abençoou com todo o trabalho e o implante. e lui ci ha regalato con tutto il suo lavoro l'impianto. De arrepiar os cabelos. E di venire pelle d'oca. Deus é o mesmo. Dio è lo stesso. Ele está pronto a ouvir Lui è as nossas orações. Lui è pronto a ascoltare le nostre preghiere. Amém? Amen. Aleluia. Alleluia. Quando eu saí de uma empresa privada, Quando sono uscito di una ditta privata particolare, era um colégio, era un collegio, una scuola, e eu estava preocupado porque agora eu estava sem trabalho. io ero un po' preoccupato perché ero disoccupato in quel momento, E Deus usou um pregador naquela e noite. Dio ha usato un predicatore una certa notte Deus está abrindo uma porta provisória para você. che mi diceva che Dio stava mettendo davanti una porta provvisoria a me. E eu fiz uma prova em escola pública e passei, fui aprovado. Ho fatto una verifica in una scuola particolare, sono stato promosso E trabalhei 7 anos e me aposentei. e ho lavorato 7 anni, dopo sono andato in pensione. Então a porta Allora la porta que Deus disse que era provisória fechou. Allora la porta che Dio mi aveva detto che era provvisoria si è chiusa. Agora não trabalho mais. Adesso non lavoro più. Se fechou, se Deus fechou, cumpriu-se a palavra. Si è chiusa, Dio l'ha chiusa e ha adempiuta la parola. Nós precisamos crer na palavra de Deus. Abbiamo bisogno di credere nella parola di Dio. E você não pode parar de pedir. Tu non puoi smettere di chiedere. Tem que ser constante e firmes. Deve essere continuo e solito. E Deus vai suprir todas as necessidades. E Dio si provvederà di tutto il tuo bisogno. Aleluia. Na cidade onde nós moramos, Guarulhos, Nella città dove viviamo, a Guarulhos, estado de São Paulo, stato di San Paolo, nós temos mais de 30 igrejas. abbiamo più di 30 congregazioni Avivamento bíblico. del ravvimento biblico. Temos missões no Nordeste. Abbiamo delle missioni nel nord-est del Brasile E Deus tem salvado almas no sertão, pobres. e Dio ha salvato delle persone in quella regione arida del Brasile. E Deus, ele nos manda ir a pregar. E Dio ci comanda ad andare a predicare. Amém? Amen. Eu estava pensando em falar algo de Deus sobre sentimento de culpa. Io stavo pensando in parlare qualcosa da parte di Dio sul sentimento di colpa. Muitas vezes o crente, o cristão, Ogni tanto il credente, il cristiano, fica preocupado porque pecou há um ano, è preoccupato perché ha commesso qualche peccato, magari un anno fa, mês passado, un mese fa, ontem, magari ieri, hoje. oppure oggi. E será que eu sou salvo? E sarà che sono ancora salvato? Será que meu nome está no livro da vida? Sarà che il mio nome è ancora nel libro della vita? Eu quero dizer nesta noite E voglio dire in questa sera que nós precisamos crer no sacrifício de Jesus Cristo na cruz. che abbiamo bisogno di credere nel sacrificio di Cristo in quella Que o croce, sangue dele continua quente hoje. che il suo sangue è ancora caldo oggi,
para purificar-nos de todos os pecados per purificarci di ogni peccato que venhamos a cometer na nossa vida diária, no nosso caminhar de fé. e che magari abbiamo commesso nella nostra strada di fede. Aleluia, é somente crer. Soltanto credere. Nós não podemos carregar em nossa mente um sentimento de culpa, Non possiamo portare sulla mente questo sentimento di colpa. ter a incerteza da salvação. Per avere la incertezza della salvezza, Será que eu sou salvo? sarà che sono ancora salvato? Será que se Jesus voltar hoje eu vou a ser arrebatado, eu vou Sarà, subir? sarà che se Gesù torna oggi io vado lassù con lui? Ou se eu morrer hoje eu estou salvo? O se per caso sarò morto oggi sono ancora salvato, vado in cielo? O crente precisa tirar esse sentimento da sua mente, esse pensamento. Il credente bisogna smettere di avere questo pensiero nella sua testa. Jesus, ele perdoa hoje. Gesù perdona anche oggi. Não é preciso a Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo se reunir no céu. Non serve che la Trinità si faccia una radunanza nel cielo. Eu perdoo o Antônio, Io perdono eu l'Antonio, perdoo a Maria, io perdono la Maria, eu perdoo Miqueia. io perdono Micheias. Não, se No. pedirmos o perdão, ele perdoa agora. Se chiediamo il perdono, lui ci perdona oggi, adesso. Hoje ele perdoa. Oggi lui perdona. Você não pode carregar sentimento de culpa. Tu non puoi portare il sentimento di colpa. Você tem que ter a certeza da salvação. Tu devi avere la certezza della tua salvezza. Viver com a cabeça erguida, Vivere con il capo alzato, olhando para Jesus, guardando a Cristo Gesù, autor e consumador da nossa fé. autore e consumatore della nostra Alleluia. fede. Alleluia. Para a nossa meditação, Alla nostra meditazione São João, capítulo 5, leggiamo il libro di Giovanni, capitolo 5, versículo 24. versetto 24. Na verdade vos digo que quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou tem a vida eterna. E não entra em condenação, mas passou da morte para a vida. In verità vi dico che chi ascolta la mia parola e crede a colui che mi ha mandato ha vita eterna e non viene in giudizio, ma è passato dalla morte alla vita. Amém? Amen. A primeira coisa que Jesus Cristo disse aqui: La prima cosa che Gesù ha detto qua: quem ouve a minha palavra e crê. chi ascolta la mia parola e credi. Por isso que ele disse para a sua grande comissão antes de subir ao céu: Perciò che lui ha detto ai suoi seguaci prima di andare in cielo: ide e pregar o evangelho a toda criatura. andate predicate il Vangelo ad ogni creatura. Quem crê, Chi crede, crer em primeiro lugar crede in primo posto, e for batizado, è stato battezzato, será salvo. sarà salvato. Quem não crê, Chi non crede será condenado. sarà condannato. E no texto que lemos: E nel brano che abbiamo letto: quem ouve a minha palavra e crê chi ascolta la mia parola e crede naquele que me enviou in colui che mi ha mandato tem a vida eterna ha la vita eterna, e não entrará em condenação. non viene in giudizio, Não entrará em condenação juntamente com os ímpios. non andrà in giudizio e dannazione con gli empi, Não será julgado diante do trono branco de Apocalipse, capítulo 20. non sarà giudicato davanti al giudizio del grande trono bianco dell'Apocalisse, Porque lá é somente para os ímpios. perché quel trono lì è soltanto per gli empi, É para aqueles que os seus nomes não estão escritos no livro da è vida. per coloro che i suoi nomi non sono iscritti nel libro della vita. E nós que cremos, E noi che abbiamo creduto, e nós que nascemos de novo, e noi che siamo nati di nuovo, fomos gerados pelo Espírito, siamo stati generati dallo Spirito, não podemos ter sentimento de culpa, non possiamo avere il sentimento di colpa, porque nós somos salvos. perché siamo stati salvati. Não vamos ser julgados diante do trono branco de Apocalipse. Non saremo giudicati davanti a questo trono. Aleluia. Alleluia. Você pode dar glórias a Deus por isso? Tu puoi glorificare il nome di Dio per Amen. questo? Eu tenho a certeza da vida eterna. Ho la certezza della vita eterna. Eu creio que você tem a certeza da vida eterna. Io credo che tu hai la certezza della tua E vita você não eterna, será condenado com o che non mundo. sarai condannato con gli empi, con il Porque mondo. Jesus Cristo já levou seus pecados na cruz. Perché Gesù ha portato i suoi peccati su quella E croce. você precisa crer E tu hai bisogno di que credere ele levou todos os seus pecados. che lui ha portato tutti i tuoi peccati. O pecado original de Adão. Il peccato originale di Adamo, Aquilo que herdamos no Éden. la nostra eredità dell'Eden.
e todo pecado que venhamos a cometer na nossa vida de fé. e ogni peccato che magari possiamo commettere nella nostra strada di Todos os fede, pecados que venhamos a cometer na nossa caminhada com Cristo. i peccati che possiamo commettere nella nostra camminata con Cristo. Se nós nos arrependermos e pedirmos perdão, Se ci ravvediamo e chiediamo perdono, Ele perdoa os nossos pecados. Lui perdona i nostri peccati, Aleluia, porque Ele está diante do Pai perché Lui è al cospetto di Dio para interceder por nós. per intercedere per noi. Ele está vivo agora. Lui è vivo adesso. Aleluia. Alleluia. Paulo disse: estou crucificado com Cristo. Paolo ha detto: io sono stato crocifisso con Cristo. Eu e você estamos crucificados com Cristo. Io e te siamo stati crocifissi con Cristo. A vida que agora nós vivemos pela fé no Filho de Deus. La vita che adesso viviamo, la viviamo per fede nel Figlio di Dio. O pecado antes de conhecermos Jesus. Il peccato prima di conoscere Cristo. O pecado que cometemos alguns dias atrás. I peccati che magari abbiamo commesso qualche giorno fa. Ele também levou na cruz. Anche quelli lui ha portato su quella Mas croce. precisamos pedir perdão Ma abbiamo bisogno di chiedere perdono e crer que Ele perdoa agora. e credere che lui perdona adesso. Aleluia. Somos julgados agora. Siamo giudicati adesso. Fomos julgados na cruz. Siamo stati giudicati nella croce. Ele corrige, Ele julga quem Ele ama. Lui corregge e giudica coloro che lui ama. E Ele me ama. E lui mi ama. Ele ama o pastor. Lui ama il pastore. Ele ama você. Ama te. Ele ama o rico. Ama il ricco. Ele ama o pobre. Anche il povero. Todas as nações. Tutte le nazioni. Ele está pronto a perdoar. Lui è pronto a perdonare. Eu não posso ter incerteza da vida eterna. Non posso avere le incertezze della Eu vita creio eterna. que sou salvo. Io credo che sono stato Porque salvato. Jesus levou meus pecados na cruz. Perché Gesù ha portato i miei peccati nella Eu croce. sou uma nova criatura. Sono una nuova creatura. Ele habita em mim. Lui abita in me. O Espírito Santo habita em mim. Lo Spirito Santo abita in E o me. Espírito Santo fala com o meu espírito que eu sou filho de E lo Deus. Spirito di Dio parla con il mio spirito che io sono figlio di Dio. Que eu sou herdeiro de Deus. Che sono eredi di Dio. Que eu pertenço à nova família de Deus. Che appartengo alla nuova famiglia di Dio. A família de Deus é a igreja. La famiglia di Dio è la Chiesa. A família biológica La famiglia biologica se separa si separa por meio da morte, per mezzo della morte, por espaço geográfico, mudança de lugar. per lo spazio geografico, per cambiamento e spostamento di posto. Mas Però a igreja la Chiesa é a família de Deus è la famiglia di Dio que está se preparando che sta si preparando para viver eternamente juntos. per vivere eternamente insieme. Eu amo tanto a igreja, Io amo tanto la Chiesa, a comunhão dos irmãos, la comunione dei fratelli, que muitas vezes os parentes que até são cristãos, che a volte i parenti, che anche loro sono cristiani, faz tempo que vocês não vêm na minha casa. dicono: da tanto tempo che tu non vieni in casa mia. Por quê? Perché? Porque amamos a igreja. Perché abbiamo amore per la A Chiesa. nova família La nuova famiglia que vai morar eternamente juntos. che andrà a vivere eternamente Na insieme glória do Pai. nella gloria del Padre. Vamos ver a glória do Filho, Vedremo la gloria del a Figlio, glória do Espírito Santo. la gloria dello Spirito Santo. Aleluia, vale a pena ser cristão. Vale la pena essere cristiano. Vale a pena perseverar em Cristo. Vale la pena perseverare in Cristo. Vale a pena Vale la servir ao pena Senhor. essere un servitore di Dio. Alleluia. Alleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Glórias a Deus. Eu gostaria de ler texto. Mi piacerebbe leggere un testo, un brano. Primo Giovanni. Prima lettera di Giovanni. Aleluia. Capítulo 1. Capitolo 1. Sappiamo che tutti i salmi, la maggioranza dei salmi, la maggior 4 parte a devo 10. dire, dal versetto 4 al versetto 10. Essas coisas vos escrevemos para que o vosso gozo se cumpra. Queste cose vi scriviamo perché la nostra gioia sia completa. Deus não quer que nós sofremos com um sentimento de culpa. Dio non vuole che noi subiamo delle sofferenze con il sentimento di colpa. Ele quer que o nosso gozo, a nossa alegria seja completa. Lui desidera che la nostra gioia sia completa, Porque ele não se agrada da tristeza. perché a Dio non piace la tristezza. Satanás quer nos Satana derrotar. vuole sconfiggere,
Mas Cristo venceu ele na cruz. ma Cristo lo ha sconfitto nella croce. Cristo venceu o mundo. Cristo ha vinto il mondo, Cristo venceu o pecado ha vinto il peccato e nos crucificou com ele, e ci ha messo crocifissi con Lui, o nosso velho homem. il nostro vecchio uomo. Continuando a leitura. Andiamo avanti nel brano. E esta é a mensagem que dele ouvimos e vos anunciamos. E questo è il messaggio che abbiamo udito da Lui e vi annunziamo. Que Deus é luz e não há nele treva nenhuma. Dio è luce e non c'è in Lui nessuna tenebre. Somos igual a ele. Siamo uguali a Lui. Somos luz do mundo. Siamo la luce del mondo. Não andamos em trevas. Non camminiamo in tenebre. Ele nos resgatou das trevas Lui ci ha portato fuori delle e nos tenebre conduziu para o seu reino de luz, e ci ha condotto al suo regno di luce, para o seu reino de amor. al suo regno di amore. Aleluia. Alleluia. Se dissermos que temos comunhão com ele e andamos em trevas, Se diciamo che abbiamo comunione con Lui, camminiamo nelle tenebre, mentimos e não praticamos a verdade. mentiamo e non pratichiamo la verità. É por isso que muitos crentes têm sentimentos de culpa. È perciò che tanti credenti hanno il sentimento di Não colpa. têm a certeza da salvação. Non hanno la certezza della Não salvezza. sente a presença do Espírito Santo em sua vida. Non provano la presenza dello Spirito Não Santo tem nella o loro desejo vita. de orar. Non hanno il desiderio di pregare. Não tem o desejo de ler a palavra. Non hanno il desiderio di leggere la Bibbia. Não tem o desejo de vir ao templo. Non hanno il desiderio di andare in chiesa. Não tem o desejo de estar em comunhão com os irmãos. Non hanno il desiderio di essere in comunione con i fratelli. No partir do pão. Nella condividere il pane. No culto. Nella riunione nel culto. No estudo da palavra de Deus. Nello studio della parola di Dio. Mas o crente Ma il credente, que não tem esse sentimento de culpa, ma che non ha questo sentimento di colpa, que não tem a certeza da vida eterna, che non ha la certezza della vita eterna, ele é feliz. lui è felice. Ele não vê a hora de estar com os irmãos, Lui non vede ora di essere con i fratelli, junto com a nova família, insieme alla nuova famiglia, louvando o Senhor, lodando il Signore, recebendo as bênçãos de Deus, ricevendo le benedizioni di Dio, sentindo a presença do Espírito Santo, provando la presenza dello Spirito sentindo Santo, o céu na terra, provando il cielo in terra, sentindo a presença do Senhor, provando la presenza del que Signore, satisfaz nosso ego, che soddisfa il nostro io, satisfaz nossos desejos. soddisfa i nostri desideri. O Espírito Santo, ele vence o desejo da carne, Lo Spirito Santo vince il desiderio della carne, as concupiscências dos olhos da carne, a soberba da vida, le concupiscenze della carne e l'orgoglio della vita, e nos traz a certeza da vida eterna. e ci porta alla certezza della vita eterna. E ele disse ainda: E lui dice ancora, mas se andarmos na luz como ele na luz está, ma se camminiamo nella luce come Egli è nella luce, temos comunhão uns com os outros, abbiamo comunioni gli uni con gli altri, e o sangue de Jesus Cristo, seu Filho, e il sangue di Gesù suo Figlio nos purifica de todo pecado. ci purifica da ogni peccato. Ele está falando para os cristãos Lui aqui. sta parlando per i cristiani qui, Ele está falando para nós aqui. ci sta parlando a noi qui, Que uma vez levantamos nossas mãos che una volta abbiamo alzato le nostre e mani fizemos profissão de fé. e abbiamo fatto la nostra professione di Nosso fede. nome está escrito no livro da vida. Il nostro nome è nel libro della vita. Mas se um dia nós pecarmos, Ma se per caso un giorno commettiamo qualche peccato e se nós andarmos na luz como ele na luz está, e se camminiamo nella luce come Lui è nella luce, a comunhão com os outros, la comunione con gli altri, o sangue de Jesus Cristo, il sangue di Gesù Cristo, seu Filho, il suo Figlio, nos purifica de todo pecado. ci purifica da ogni Não é peccato. de um pecado, de Non è- todo pecado. Non è di uno peccato, è di tutti i peccati. Alleluia. Alleluia. O apóstolo Paulo disse sobre a ceia do Senhor, L'Apostolo Paolo disse sulla mensa del Signore, para não tomar a ceia indignamente. per non partecipare alla mensa indegnamente. E ele disse que nós devemos ser julgados E lui dice che noi dobbiamo essere giudicati aqui, agora, neste lugar. qua, adesso, in questo posto. E devemos crer que o sangue de Jesus nos purifica de todo o pecado. E dobbiamo credere che il sangue di Cristo ci purifica di ogni peccato. Quando o sangue de Jesus Cristo nos purifica de todo o pecado, Quando il sangue di Cristo ci purifica di ogni peccato, a nossa vida é diferente. la nostra vita è diversa. A nossa vida é de glorificar o Senhor, La nostra vita è di glorificare il Signore, é de amar os irmãos, è di amare i fratelli, é de viver em comunhão, è di vivere in comunioni. é uma vida de leitura da palavra, Una vita di lettura della parola, de fé, di fede, porque sem fé é impossível agradar a Deus. perché senza fede è impossibile gradire a Dio.
più Se tre- dissermos que não temos pecado, Se diciamo di essere senza peccato, enganamos-nos a nós mesmos inganniamo a noi stessi e não há verdade em nós. e la verità non è in noi. Se confessarmos os nossos pecados, Se confessiamo i nostri peccati hoje, oggi, aqui, qua, agora, adesso, Ele perdoa todos os nossos Lui pecados. perdona tutti i nostri E peccati. Ele tira o sentimento de culpa. E Lui toglie via, caccia via A il nossa sentimento di colpa. mente fica limpa. La nostra mente è purificata, Temos a certeza da vida eterna. abbiamo la certezza della vita eterna. Se morrermos hoje, Se saremo morti oggi per caso, estaremos com o Senhor. saremo con il Signore. Aleluia. Alleluia. No paraíso. Nel paradiso, Na presenza dele. al suo cospetto, Como o ladrão da cruz. come il ladro della croce. Alleluia. Alleluia. Se confessarmos os nossos pecados, Se confessiamo i nostri peccati, Ele é fiel e justo para nos perdoar Egli è fedele e giusto da perdonarci os pecados i peccati e nos purificar de toda e injustiça. purificarci da ogni iniquità. Se dissermos que não pecamos, Se diciamo di non aver peccato, fazemos-lo mentiroso lo facciamo bugiardo e a sua palavra não está em nós. e la sua parola non è con noi. Mas o apóstolo João nos adverte. Ma l'Apostolo Giovanni ci avverte No capítulo 2, versículo 1. dal capitolo 2, versetto 1. Meus filhinhos, Figlioli miei, estas coisas vos escrevo para que não pequeis. vi scrivo queste cose perché non pecchiate. E se alguém pecar, E se qualcuno ha peccato, temos um advogado para com o Pai, abbiamo un avvocato presso il Padre, Jesus Cristo justo. Gesù Cristo il giusto. Ele é apropriação pelos nossos pecados. Egli è il sacrificio propiziatorio per i nostri peccati E não somente pelos nossos, e non soltanto per i nostri, mas também pelos de todo o mundo. ma anche per quelli di tutto il mondo. Amém? Amen. Aleluia. Alleluia. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Alleluia. A palavra de Deus, La parola di Dio ela nos dá a certeza ci dà la certezza que Jesus Cristo che Gesù Cristo nos perdoa. ci perdona. Aleluia. Alleluia. E tira E toglie via todo sentimento de culpa. tutto il sentimento di colpa. Não te conheço, Io non ti o conosco, seu interior, l'interno di te, o seu pensamento, i tuoi pensieri, mas o Espírito Santo conhece. ma lo Spirito Santo conosce. Aleluia. Alleluia. E nesta noite, In questa sera creia creda que sua vida, che la tua vita, que nossa vida che la nostra vita está crucificado com Cristo. è crocifissa con Cristo. Alleluia. Alleluia. Vou ler alguns versículos ainda em Romanos 6. Leggerò con voi Romani capitolo 6. Dicendo Eu questo calice è il nuovo sempre- patto del mio sangue. Desde quando comecei a pregar, Io sempre da quando ho cominciato a predicare, eu sempre uso este lugar io sempre uso questo posto para pregar a palavra de Deus como ela é. per predicare la parola di Dio come lei è. Eu me converti aos 15 anos de idade. E mi sono convertito con 15 anni di età. Eu tenho 50 anos no avivamento bíblico. Solo in questa chiesa ho 50 anni. Minha mãe, meu pai, La mia mamma e il mio papà, Deus fez uma obra muito grande na vida deles. Dio ha fatto un'opera meravigliosa nella loro vita. Minha esposa nunca foi do mundo. La mia moglie mai è stata del mondo, Nasceu já na igreja. è praticamente nata in chiesa. Os pais dela já eram crentes. I suoi genitori erano già credenti. Aleluia. Alleluia. Não provou o mundo. Non ha provato il mondo, O mundo é um sistema de coisa organizado questo sistema di mondo di cose organizzate, que o diabo está por trás dele. che dietro di tutte queste cose c'è Satana. Tudo que leva a pessoa a se afastar de Deus Tutto ciò che porta la persona a allontanarsi da Dio é o mundo. è il mondo. E o apóstolo João escreveu: E l'Apostolo quem Giovanni ama o scrisse: mundo, chi ama il mondo, o amor do Pai não está nele. l'amore di Dio, del Padre, non è in lui. Porque o amor ao mundo é uma oposição ao amor de Deus. Perché chi ama il mondo si oppone all'amore di Dio. Não podemos servir a dois senhores. Non possiamo essere servitori da due Não signori. podemos servir o sistema de Satanás e a Cristo. Non possiamo servire il sistema di Satana e pure a Cristo. Amém? Amen. Olha o que Paulo fala aos Romanos.
Badate a quello che Paolo dice ai Romani. Fiquei 3 dias em Roma. Sono stato 3 giorni a Roma Também é a segunda vez que venho para a Itália. e questa è la seconda volta che sono in Italia. Olha o que Paulo fala aos romanos. Que diremos, pois? Guarda cosa dice Paolo, Romano 6, che diremo dunque? Permaneceremos no pecado para que a graça seja mais abundante? Rimarremo forse nel peccato affinché la grazia abbondi? É uma pergunta. È una domanda. Não, No, di certo. não vamos permanecer no pecado, Non rimarremo nel peccato, porque nós cremos que ele levou nossos pecados na cruz. perché crediamo che lui ha portato su di sé i nostri peccati. Nós nascemos de novo. Noi siamo nati di nuovo. Somos uma nova criatura. Siamo nuove creature. De modo nenhum. Non di certo. Nós que estamos mortos para o pecado, Noi che siamo morti al peccato, como viveremos ainda nele? come vivremo ancora in esso? Nós morremos para o pecado. Noi siamo stati morti al O peccato. pecado para nós não existe mais. Il peccato per noi non esiste più. Agora é uma vida de santidade, Adesso è una vita di santità, uma vida nova. una nuova vita. Estamos no mundo, Siamo nel mondo, mas não somos do mundo. ma non siamo del mondo. Não somos extraterrestres. No, non siamo alieni. Somos filhos de Deus. Siamo figli di Dio. Somos a família de Deus. Siamo la famiglia di Dio. Estudamos, Studiamo, trabalhamos, lavoriamo, temos projetos, abbiamo dei progetti, mas estamos aguardando uma cidade ma siamo in attesa di una città que nós estudamos aqui na che quarta-feira. abbiamo imparato qua mercoledì A scorso. Nova Jerusalém. La Nuova Gerusalemme. Alleluia. Alleluia. Nós não vivemos mais no pecado. Non viviamo più nel peccato. O Espírito Santo se entristece quando nós pecamos. Lo Spirito Santo si rattrista quando pecchiamo. Por isso que João disse, filhinhos, não pequeis. Perciò che Giovanni ha detto, figlioli, vi scrivo che non pecchiate. Porque se pecar, tem La Jesus presenza Cristo, di nosso Dio, advogado. Perché se abbiamo commesso qualche peccato abbiamo l'avvocato Gesù. Aleluia. Alleluia. Ou não sabeis que todos quantos fomos batizados em Jesus Cristo, O ignorate forse che tutti noi che siamo stati battezzati in Cristo Gesù fomos batizados na sua morte. siamo stati battezzati nella sua morte. Isso quer dizer Ciò vuol dire que o nosso velho homem foi enterrado com che il Cristo. nostro vecchio uomo è stato seppellito con E Cristo. quando Jesus saiu da sepultura ao E- terceiro dia, E quando Gesù è uscito dalla tomba al terzo giorno, através do batismo também, por imersão, nós saímos per somigliante modo nel battesimo, quando usciamo dell'acqua e nos tornamos uma nova criatura e E ci diventi- começamos a ter uma nova esperança. e ci diventiamo una nuova creatura, abbiamo avuto una nuova speranza. Recebemos a vida eterna. Abbiamo ricevuto la vita eterna. De sorte que fomos sepultados com ele pelo batismo na morte, Siamo dunque stati sepolti con lui mediante il battesimo nella sua morte, para que, como Cristo ressuscitou dos mortos, perché come Cristo è stato resuscitato dai morti pela glória do Pai, mediante la gloria del Padre, assim andemos também nós em novidade de vida. così anche noi camminassimo in novità di vita. Jesus não ficou no Hades. Gesù non è rimasto nell'Ades. Ele ressuscitou ao terceiro dia. Lui fu risuscitato al terzo giorno, Um corpo de glória. un corpo glorificato. Assim nós também fomos sepultados com ele através do batismo. Così anche noi siamo stati seppelliti con lui a causa del battesimo E recebemos uma nova vida. e abbiamo ricevuto una nuova vita. Nós também temos duas naturezas como Cristo. Noi abbiamo adesso anche noi due nature come Cristo. Quando ele estava na terra, Quando lui era in terra, gerado pelo Espírito, generato dallo Spirito, nascido de mulher, nato di una donna, nós somos humanos, noi siamo umani, mas temos o Espírito Santo dentro de nós. ma abbiamo lo Spirito di Dio dentro di noi. Nascemos de novo. Siamo nati di nuovi. Não somos um Deus, Non siamo un tipo di Dio, mas somos criatura de Deus, ma siamo creature di Dio, filhos de Deus, figlioli di Dio, porque o Espírito vive em nós. perché lo Spirito vive in noi. Temos uma vida espiritual também. Abbiamo una vita spirituale anche. Alleluia. Alleluia. Glórias a Deus. Gloria a Dio. E por isso que devemos andar com uma vida nova. Perciò che dobbiamo vivere una novità di vita. Porque se fomos plantados juntamente com Ele na semelhança da sua morte, Perché se siamo stati piantati con lui nella somiglianza della sua morte, também o seremos no da sua ressurreição. per somiglianti modo lo saremo nella sua resurrezione. Ele venceu a morte. Lui ha vinto la morte. Nós também vencemos a morte. Noi abbiamo vinto con lui la Porque morte. cremos na ressurreição de Cristo. Perché abbiamo creduto nella sua O mesmo resurrezione. poder que ressuscitou Jesus Cristo La stessa potenza che ha resuscitato Cristo é o mesmo que vai ressuscitar
ressuscitar os salvos no dia do arrebatamento da È igreja. la stessa potenza che risusciterà i salvati nel giorno del E Signore. nascemos de novo por este poder da ressurreição de E Jesus. siamo nati di nuovo per questa potenza della resurrezione di Assim Cristo. como Cristo se manifestou em glória após a ressurreição. Così come Cristo fu manifestato in gloria dopo la resurrezione. Agora nós vemos como por um espelho. Adesso noi vediamo come con un specchio, Mas quando ele voltar na ressurreição, seremos semelhantes a ele. ma quando lui rientrerà da noi nella resurrezione allora saremo uguali. João disse: filhinhos, agora vocês são filhos de Deus. Giovanni ha detto: figlioli, adesso voi siete figli di Dio, Mas quando ele se manifestar, ma quando lui si manifesterà nós seremos semelhantes a ele. saremo somiglianti a lui, Porque assim como ele é, o veremos. perché così come lui è lo vedremo. Vale a pena perseverar Vale la pena andare avanti, na perseverare presença de Cristo. nella presenza di Cristo. Aleluia. Esperar Aleluia. o grande dia, Aspettare il grande giorno, a grande esperança la grande de speranza encontrarmos com o Senhor Jesus di Cristo. trovare il Signore Gesù Cristo. Vou terminar aqui em alguns versículos. Concludo qua in qualche versetti. Sabendo isto, Sapendo questo, você tem que saber, tu devi sapere, aleluia, alleluia, que o vosso velho homem che il vostro vecchio uomo foi com ele crucificado, è stato crocifisso con lui, para que o corpo do pecado seja desfeito, perché il corpo del peccato sia annullato a fim de que não sirvamos mais o pecado, e non serviamo più al peccato, porque o pecado é de Satanás. perché il peccato appartiene al Satana, Porque aquele que está morto está justificado do pecado. perché colui che è morto è stato giustificato dal peccato. Ele pagou Lui ha pagato lá na cruz, in quella croce através do seu sangue derramado. per mezzo del suo sangue versato. Aleluia. Ora, se já morremos com Cristo, Adesso, se siamo già morti con Cristo, cremos que também com Ele viveremos, crediamo che anche con lui vivremo, sabendo que havendo Cristo ressuscitado dos mortos, sapendo che Cristo, essendo risuscitato dai morti, já não morre. non è più morto. A morte não mais terá domínio sobre ele, La morte non ha più potere su di lui, pois quanto a ter morrido, poiché il suo morire de uma vez morreu para o pecado, fu un morire al peccato, mas quanto a viver, una volta per sempre, ma quanto al vivere, vive para Deus. lui vive per Dio. Último versículo. Ultimo versetto. Assim também vós Così anche voi considerai-vos como mortos fate conto di essere morti para o pecado, al peccato, mas vivos para Deus, ma viventi a Dio em Jesus in Cristo, Cristo Gesù, nosso Senhor. nostro Signore. Amém? Amen. Aleluia. Alleluia.